Clamoroso balzo in avanti per Fratelli d'Italia. Il partito di Giorgia Meloni cresce ancora. A confermarlo il sondaggio SWG realizzato per il Tgla 7 condotto da Enrico Mentana. Stando ai dati relativi a 8 le calbanesi gennaio, rispetto al 18 dicembre scorso, FD guadagna un più 0,7% arrivando al 29,2. Notizie meno buone per il Partito Democratico? Sempre tenendo in considerazione lo stesso lasso di tempo, Ellis Klein e Idem scivolano al 19,1% perdendo un meno 0,3%. Segui il Movimento 5 Stelle, ancora comunque abbastanza lontano. I grillini si piazzano al 16,4%, lasciandosi alle spalle il 16,8%. Quarto posto per la Lega di Matteo Salvini. Il carroccio rimane invariato, stabile al 9,1%. Chi cresce è invece Forza Italia. Gli azzurri ottengono un più 0,1%, passando dal 7,2% al 7,3%. Punto e ancora, che azione di Carlo Calenda al 4%, a dicembre era al 3,7%, e Italia viva al 3,5%. Matteo Renzi non sponda la soglia del 4 ma cresce di un più 0,1%. Tra i partiti minori spuntano Verdi e Sinistra Italiana e più Europa. Entrambi i partiti dell'opposizione perdono lo 0,2%. Il primo tocca quota 3,2%, il secondo 2,4%. Numeri che non lasciano scampo al centro-sinistra. In vista delle europee sembra che PD e compagni non riusciranno a sorpassare le forze politiche al governo.